Monsters University Diventerò uno spaventatore Ok, ragazzi, vi accompagnerò per un giro di orientamento E questa giornata perfetta Ehi, entro nel club dell'improvvisazione Oh, accidenti, non posso fare tardi il primo giorno Bazzowski, stanza 319 Anche il tuo compagno è un laureando in spaventologia Archie, vieni fin, bello È stato uno sballo James P. Sullivan Mike Vazowski, ora che ci siamo presentati Secondo te io non faccio spavento Non puoi neanche sperare di competere con me La mia faccia ti sta in mano? È pazzesco! Ciao, calmati ora Scusami Ti farò vedere i sorci verdi quest'anno Vuoi prendermi in giro? Ragazzi? Oh, che paura! Divertitevi, ragazzi Io resto qui ad ascoltare le mie canzoncine La risposta c'è una ciotola di ragni Esatto! Lo farò a fette, quel piccolo sapotello Spaventare è il metro del valore di un mostro Non entri lì, è pericoloso Affino, mamma! Che ci fate voi lassù? Non posso tornare in prigione! Oh, ma vai! Cinture! Ok, vai! Qualcuno vuole una gomma? Vai, è pasta! Sei come una battaglia di pelo! Non faccio neanche palestra Già, neanche io Non voglio diventare troppo grosso